i cavalli sono in partenza partiti è in vantaggio Silverarro davanti a she is great passaggio super test solo mar mare d'inverno teo broma e king filario dopo 300 metri di corsa in leggero vantaggio silverarro davanti a teo broma super test she is great solo mar passaggio king filario e mare d'inverno passa teo broma davanti a silverarro super test solo mar passaggio she is great king filario e mare d'inverno all'inizio della curva in vantaggio teo broma davanti a silverarro super test she is great solo mar passaggio mare d'inverno e king filario poco prima dell'ingresso indirittura teo broma e silverarro conducono davanti a super test e solo mar i cavalli entrano indirittura con silverarro in leggero vantaggio lungo la corda davanti a she is great solo mar a centro pista super test mare d'inverno passaggio e teo broma in vantaggio silverarro attaccato a centro pista da solo mar passa solo mar davanti a passaggio super test she is great e silverarro in vantaggio solo mar davanti a passaggio e super test mi ha detto prima che… Grazie. Grazie. Grazie.